E non sposerò di certo Penelope Fedrington! Io non vi ho mai chiesto di sposarmi. Penelope... Non ho mai detto a nessuno di volere che me lo chiedeste. Mi dispiace tanto. Non avete nulla di cui scusarvi. No, ho ferito i vostri sentimenti. Non sapevate che fossi qui. Voi non mi sposerete. Penelope, penso che dovreste danzare con me. È carino da parte vostra chiedermelo, ma non siete più obbligato a ballare con me. Cosa intendete dire? Adesso è ufficiale. Sono una zitella, non c'è più motivo di ballare con me in modo che non mi senta esclusa. Se pensate di riuscire così a evitare un ballo con me, siete una vera illusa. Io voglio ballare con voi. Grazie. Grazie. Grazie.